Cerchi un ristorante o un locale per andare a cena? Devi festeggiare un evento particolare? Chiamo il call center di Radio Radio By Night Roma 800-039-036 per avere un trattamento privilegiato 800-039-036 This is the voice of your night Radio Radio By Night Roma 104 e 5 FM Let's begin, let's begin Dunque abbiamo detto Ilaria Artemisia Rossi, lo dico tutto il nome E Emanuela Bisanti Interpreteranno per noi, buonasera, benvenute Sempre la compagnia teatrale controcorrente Il pezzo è sempre Tattore Jodorowsky, l'ho già detto Sono le ottimiste Le presentiamo come talenti della notte romana di By Night Roma Compagnia controcorrente, ecco per noi le ottimiste Radio Radio By Night Roma Presenta i nuovi talenti della notte romana Tutti litigano tranne noi È vero, che possiamo fare per litigare? È facilissimo, vedi questa mela? Sì Io la metto qui e dopo dico questa mela è mia Tu dici no, questa mela è mia e litighiamo Bravo, ho capito Bene, comincio io Questa mela è mia Questa mela è mia? No, è mia Sì, è tua No, dai, te la regalo La vita è bella Bellissima Aspetta, ma se mi regali la mela non mi posso arrabbiare È vero, ci siamo sbagliate Ricominciamo Va bene, stavolta comincia tu D'accordo Questa mela è mia? No, questa mela è mia È vero, quel che è giusto è giusto Grazie tante La vita è bella Bellissima Non è possibile Ora che abbiamo mangiato la mela per cosa litighiamo? Ho un'idea Tu offri la guancia, io ti do uno schiaffo, tu ti arrabbi e litighiamo Bravo, ho capito Allora vado Non ce la faccio, mi fai pena Mena Ti ho detto che mi fai pena Spaccami un dente Non posso Ma allora come facciamo per litigare? Insultami così io mi arrabbio e ti rispondo male Scemina, stupidina, cretinetta Insultami ancora Cretinetta, stupidina, scemina Ancora, ancora Scemona, stupidona, cretinona Non basta, non sono arrabbiata Ma io non conosco altri insulti Non fa niente, è il tono che conta Detto con violenza ogni cosa è un insulto Ho capito Patate fritte Bicicletta verde Salsiccia secca Telescopio Microscopio Cravatta Pomodoro Ciliegia Albero Abusto Coniglio Pulcino Fiorellino Amica mia Amica mia Non è possibile Non potremo mai litigare Mai Povera piccolina Non piangere Anche tu Povera piccola Non piangere La vita è bella Bellissima Complimenti Cioè veramente Lasciate senza parole Radio Radio Bi-Night Roma 104.5